Partiti allo seccato e McQuill, all'esterno Wallabambi, Fast and Elegant ed Ebenezer Scrooge. In vantaggio lungo la corda McQuill, davanti a Wallabambi e Ebenezer Scrooge e Fast and Elegant. In vantaggio McQuill, davanti a Ebenezer Scrooge, Wallabambi e Fast and Elegant. Sempre all'interno McQuill, con all'esterno Ebenezer Scrooge, seguono Fast and Elegant e Wallabambi. E' in vantaggio McQuill, davanti a Ebenezer Scrooge, Fast and Elegant e Wallabambi. Passa Ebenezer Scrooge, davanti a McQuill e voilà Bambi. E' facile Ebenezer Scrooge, davanti a McQuill e voilà Bambi. Grazie. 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 Grazie.